Il secondo degli incontri Innovare e competere con l'economia circolare, l'energia, è stato organizzato da Confartigianato Veneto e si è svolto sabato 24 novembre a Padova. È incentrato sull'energia, tema che riveste un'importanza fondamentale per le imprese, ma in futuro sarà destinato a diventare ancora più strategico. Grazie alla disponibilità delle nuove tecnologie, l'energia diventa oggi più di ieri un'occasione di innovazione e di competitività. Il sistema Veneto di Confartigianato a fianco delle imprese associate è impegnato a trovare risposte alla duplice esigenza di limitare da un lato gli aspetti problematici legati all'energia, dall'altro le opportunità per le imprese, promuovendo anche esperienze pioniere e di successo. Io credo che la lungimiranza di Confartigianato, partendo già 7-8 anni fa con dei progetti che vanno nel verso di sensibilizzazione rispetto all'ambiente, di sensibilizzazione rispetto anche a ciò che l'ambiente ci può dare anche come elemento di business, per cui coniugando le due grandi partite, il risparmio dell'ambiente, il risparmio dell'ecosistema nel quale viviamo e lavoriamo e anche creare su questo dei filoni di business, sia un atteggiamento estremamente positivo e proattivo di Confartigianato Veneto. L'energia rinnovabile sta avendo un'escalation da un punto di vista della tecnologia, della conoscenza e di tutto ciò che lo scibile umano ci mette a disposizione su questo tema. Noi dobbiamo farne uso a piene mani, considerando che l'economia si sta muovendo in maniera sempre più veloce e ogni treno che passa deve essere preso pena essere espulsi dal mercato. In un'Italia che corre verso il green c'è un Veneto forte in alcune produzioni, ma nel complesso ancora indietro rispetto alla media nazionale. Sono infatti 1418 i kilowattora che ogni Veneto genera attraverso le fonti di energia rinnovabile, quali l'idroelettrico, l'eolico, il fotovoltaico e le biomasse. Non è un caso che l'Italia, rispetto agli obiettivi comunitari e internazionali, non è messa male. Sulle rinnovabili stiamo lavorando assieme agli altri ministeri col Piano Nazionale Energia e Clima, che in qualche modo fa scaturire le scelte energetiche anche dai mutamenti climatici. Cioè dobbiamo ridurre le emissioni in atmosfera e dobbiamo un pochino confrontarci con un trend internazionale. Vuol dire rivisitare un po' il modo di produrre e di consumare, orientando le nostre scelte strategiche verso la qualità. E gli artigiani sono una grande garanzia di qualità in questo paese. L'iniziativa di Confartigianato Imprese del Veneto nasce quindi dalla necessità di poter essere più efficacemente leva di sviluppo a fianco delle imprese, facilitandone l'accesso alle opportunità, dall'altro di essere anche attori propositivi nelle politiche che possono accelerare questi processi. Per quanto riguarda il risparmio ci sono dei margini molto importanti, molto consistenti. Per quanto riguarda la produzione è possibile arrivare a sostituire la produzione da energia fossile con quella rinnovabile, il tutto però deve essere collegato all'ottimizzazione dei processi produttivi, cioè attualmente il modello è chiaro che funziona con energia fossile, i distributori, i produttori sono tutti tesi, no? C'è una grande sensibilità, tutti tesi a produrre energia da fonte rinnovabile, tutto questo può consentire di lavorare, di fare business, però un business green, un business sostenibile che fa bene all'azienda stessa ma soprattutto al paese.